Allora, il sillogismo. Il sillogismo è una questione importante. Ciascuno parlando fa continuamente sillogismi. È un'argomentazione. Il sillogismo non è nient'altro che una relazione fra due elementi, con il terzo in mezzo che fa da medio, una relazione fra elementi dove il primo è il contenuto nel secondo, il secondo è il contenuto nel terzo. Ora Hegel propone una nozione di sillogismo totalmente differente. Infatti potremmo porre due aspetti. Da una parte la critica di Hegel al sillogismo comunemente inteso, cioè come forma argomentativa, e dall'altra invece il modo in cui lui pone il sillogismo. La critica che fa Hegel è forte. In pratica dice che il sillogismo, così come comunemente inteso, cioè come forma argomentativa che dovrebbe condurre alla verità, è una follia. In pratica, ogni sillogismo argomentativo ha questa forma, è la forma del sillogismo degli Apostoli. Pietro e Paolo, conosci? Sono 12, sì. E infatti, quando parla del sillogismo, la critica del sillogismo, lui dice, cosa dice? Ecco. Dunque, 762 all'inizio. Lui dice che è il termine medio, no? Che lega i due estremi, quello che può essere intercambiabile, e a causa di questo si può costruire qualunque sillogismo. Dice in pari maniera dal termine medio della socialità può essere dedotta la comunanza dei beni dei cittadini. Ugualmente astratta consegue, dal termine medio dell'individualità invece, seguita in maniera ugualmente astratta, consegue lo scioglimento dello Stato, come è per esempio successo nell'impero tedesco, in quanto ci si attenne a quest'ultimo termine medio. No, per dire come in effetti un qualunque sillogismo può essere utilizzato in qualunque modo. E qui parla del difetto del sillogismo formale, pagina 777, primo capoverso. Il difetto del sillogismo formale non sta quindi nella forma di sillogismo, anzi è questa la forma della razionalità, ma sta in ciò che cotesta è solo come forma astratta e quindi priva di concetto. Venne mostrato che la determinazione astratta, a cagione della sua astratta relazione a sé, può essere considerata ugualmente come contenuto. Perciò il sillogismo formale non porta altro che questo, che cioè una relazione di un soggetto a un predicato solo da questo termine medio segua o non segua. Quindi dice non serve a nulla di aver provato una proposizione con un sillogismo simile, a cagione della determinatezza astratta del termine medio, che è una qualità vuota di concetto. Quindi si possono dare ugualmente altri termini medi dai quali consegue il contrario. Anzi, dal medesimo termine medio si possono anche derivare da capo, per mezzo di altri sillogismi, dei predicati opposti. Oltre al non essere di gran risorse, il sillogismo formale è anche un che di molto semplice. Le molte regole che vennero ritrovate
sono già fastidiose per ciò che contrastano tanto con la natura semplice della cosa, ma poi anche perché si riferiscono a quei casi dove il valore formale del sillogismo è per di più diminuito dalla determinazione formale esteriore, soprattutto della particolarità, mentre anche quanto alla forma non si attengono allora che risultati di un valore. Il lato più giusto e importante del disfavore in cui è caduta la sillogistica è però che essa si occupa così diffusamente in una maniera vuota di concetto di un oggetto, il cui unico contenuto è appunto il concetto. Le molte regole sillogistiche riguardano il metodo di procedere dei maestri di aritmetica, che danno parimenti sulle operazioni di calcolo una quantità di regole, le quali tutte presuppongono che non si abbia il concetto dell'operazione. Ma i numeri sono una materia vuota di concetto. L'operazione di calcolo è un estrinseco raccogliere insieme o separare un procedimento meccanico. Come poi si trovarono appunto macchine da calcolare che compiono queste operazioni. Non credo parlasse di computer perché ancora non... però c'erano comunque macchine da calcolare. Qualcosa non avevo dimenticato. Il più duro e stridente è invece quando vengono trattate come materia vuota di concetto le determinazioni formali del sillogismo, che sono concetti. Pagina successiva dice, verso la fine, nella proposizione la rosa è rossa, il predicato non dovrebbe significare il rosso universale, ma soltanto il determinato rosso della rosa. Nella proposizione tutti i cristiani sono uomini, il predicato dovrebbe significare soltanto quegli uomini che sono cristiani. Da questa proposizione e dall'altra gli ebrei non sono cristiani, segue allora quella conclusione che non servì di buona raccomandazione a questo calcolo sillogistico presso Mendelssohn. La conclusione dunque gli ebrei non sono uomini. Non sono cioè quegli uomini che sono i cristiani. E in effetti, dice, Luché indica come conseguenza della sua scoperta posse etiam rudes meccaniche totam logicam duceri uti pueri, lui voleva utilizzare una specie di macchina per il calcolo dei sillogismi, per vedere quali sillogismi dessero la verità come risultato. Ma dice, questa raccomandazione, per cui raccomandava di insegnare il calcolo dei predicati a tutti i bambini, questa raccomandazione che tutta la logica possa essere insegnata meccanicamente agli ignoranti per mezzo del calcolo è per l'appunto il peggio che si possa dire di una scoperta circa la maniera di esporre la scienza logica. Questo sillogismo dei cristiani e degli ebrei, no? Tutti i cristiani sono uomini, gli ebrei non sono cristiani, gli ebrei non sono uomini. È un sillogismo dove abbiamo una universale affermativa e due universali negative, no? Quindi nella forma quelle parole mnemoniche verrebbe fuori la parola, mi si chiamava scanexpress, no? Dove c'è una A seguito da due E, cioè un'affermazione, un'universale affermativa seguita da due universali negative. Quindi è un sillogismo a tutti gli effetti. Il problema non è che dalla prima affermazione sarebbe stata universale se avete detto tutti gli uomini sono cristiani. Ma se ci atteniamo alla forma è tutte le A sono B,
cioè tutti i cristiani sono uomini, tutte le A sono D. Formalmente queste tre proposizioni qualcosa che non mi pare. Sarebbe il discorso di Pietro Paolo, no? Sì, ma infatti anche Pietro Paolo ha la sua ragione d'essere, perché dice tutte le A sono D, no? Nessuna C è D, dunque nessuna C è A, nessun ebreo è uomo. Formalmente non fa una vita. Certo che ciò che ci sta dicendo qui Hegel è che i sillogismi, in quanto come argomentazioni che dovrebbero giungere alla verità, in realtà illudono di giungere alla verità perché non giungono da nessuna parte. E questo è interessante se si tiene conto del fatto che gli umani pensano attraverso sillogismi, no? Immaginando che il sillogismo me lo mette dentro il concetto, cioè che sono davanti all'infinito. Può darsi. Attenzione che è un cattivo infinito perché non va bene. Lo so. No? Cioè è il modo in cui si pensa, cioè si traggono le proprie conclusioni per quanto riguarda tutta la propria vita e i propri progetti, i propri aspetti, che ne so, sentimentali, politici, eccetera. Hanno tutti questa struttura, queste conclusioni, che se Pietro e Paolo sono apostoli, gli apostoli sono 12, allora Pietro e Paolo sono 12. Ora in questo caso è evidente, no, che non funziona il sillogismo, ma nel caso degli ebrei già meno evidente. E questo ci dice una cosa interessante, vale a dire che ogni volta che si afferma qualche cosa, questo qualche cosa ha una ragione, questa ragione è il sillogismo che conclude a quella conclusione. Ma quel sillogismo in realtà non dice assolutamente niente. Il sillogismo, posto in questi termini, non è nient'altro che la forma della volontà di potenza, illudendo che la conclusione abbia un supporto logico, fa credere che ciò che si sta affermando sia vero, ma non ha nessun supporto logico. E adesso Hegel ci mostrerà perché. Ho utilizzato qui l'enciclopedia delle scienze filosofiche in compendio, perché parla del sillogismo molto bene, è sempre Hegel naturalmente, ponendo proprio quelle questioni che a noi interessano. Dice dunque a pagina 174 che il sillogismo è l'unità del concetto e del giudizio. È il concetto come la semplice identità nella quale le distinzioni di forma del giudizio sono ritornate, e del giudizio in quanto insieme è posto in realtà, cioè nella differenza delle sue determinazioni. Il sillogismo è il razionale, è tutto ciò che è razionale. Il sillogismo si vuole ordinariamente esporre come la forma del razionale, ma come forma soggettiva, e senza che tra essa e un altro qualunque contenuto razionale, per esempio un principio razionale, un'azione razionale, un'idea, eccetera, si mostri una qualsiasi connessione. Si parla in generale molto e spesso della ragione e si fa appello alla ragione senza indicare qual è la sua determinazione, che cosa essa è, e neanche mai si pensa a connetterla col sillogismo. E in effetti il sillogismo formale è
il razionale in forma così priva di ragione che non ha niente a che vedere con un contenuto razionale, sempre il sillogismo formale, no? Come abbiamo visto per gli apostoli non ha nessun contenuto razionale. Ma poiché un tal contenuto può essere razionale soltanto per mezzo della determinazione per la quale il pensiero è ragione, esso può essere tale soltanto per mezzo di quella forma che è il sillogismo. Questo non è altro che il porsi del concetto reale, come in questo paragrafo si dice. Il sillogismo è perciò la ragione d'essere essenziale di ogni verità, e la definizione dell'assoluto è ora questa, che l'assoluto è il sillogismo, o, esprimendo tale determinazione in una proposizione, ogni cosa è un sillogismo. Dicevamo anche l'altra volta, ogni cosa è un concetto, ma il concetto si volge poi in un sillogismo. Il concetto non è nient'altro che la relazione tra l'essere e l'essenza. Questi due elementi sono posti fra loro in relazione e nel sillogismo sono tenuti insieme da un terzo elemento che è il medio. Ogni cosa è concetto e il suo essere determinato è la distinzione dei momenti di esso. Cosicché la sua natura universale per mezzo della particolarità ci dà realtà esterna e così è come riflessione negativa in sé si fa individuale, no? Per mezzo della particolarità si dà realtà esterna, nel senso che il particolare che sorge nel sillogismo viene inteso come la realtà esterna. Adesso dirà poi che il sillogismo è composto da tre elementi, cioè c'è un individuale, un particolare e un universale. Per esempio nel sillogismo, in questo caso, è la deduzione. Sì. Cioè il primo, l'individuo, è contenuto nel secondo, e il medio, il secondo, è contenuto nel terzo, che è l'universale. Dunque, dice a pagina 176, il primo sillogismo è il sillogismo dell'essere determinato, o il sillogismo qualitativo, come fu indicato, no? Dice IPU, cioè individualità, particolarità, universalità. Vale a dire che un soggetto come individuale è, per mezzo di una qualità, cioè di un particolare, congiunto con una determinazione universale, che è la deduzione, no? Cioè traggo il particolare dall'universale. Questo sillogismo, dice, è del tutto accidentale per ciò che concerne le sue determinazioni, poiché il medio come particolarità astratta è solo una qualsiasi determinazione del soggetto, il quale, come un qualcosa di immediato e quindi di empirico concreto, ne ha parecchie altre, onde può essere congiunto con altrettante varie universalità. Così anche una singola particolarità può avere in sé diverse determinazioni, onde il soggetto, per mezzo dello stesso medius terminus, può essere riferito a differenti universali. No? Come diceva prima, basta cambiare il medio. Infatti, dice, al fondo della pagina, secondo ciò che si è indicato in questo paragrafo, per mezzo di siffatti sillogismi si può, come si dice, provare le cose più diverse. Occorre solo prendere il medius terminus, da cui può essere fatto il passaggio alla determinazione desiderata. Ma con un altro medius terminus si può provare qualcosa d'altro e perfino il contrario.
Quanto più un oggetto è concreto, tanti più lati esso ha che gli appartengono e possono servire da medis terminis. Quale di questi lati sia più essenziale degli altri deve a sua volta fondarsi sopra un siffatto sillogizzare che si attiene alla singola determinatezza e può facilmente trovare per questa un lato e un aspetto secondo cui esso si può far valere come importante e necessario. Questo sillogismo, dice, è altresì accidentale, sempre accidentale. Accidentale vuol dire che questo sillogismo non è necessario, è arbitrario. È altresì accidentale per la forma della relazione che si trova in esso. Secondo il concetto del sillogismo, il vero è la relazione degli elementi differenti per mezzo di un medio, che è la loro unità, ma le relazioni degli estremi col medio, le cosiddette premesse, la maggiore e la minore, sono piuttosto relazioni immediate. Relazioni immediate vuol dire che non sono mediate da alcunché, quindi non hanno nessuna relazione tra loro. Da qui l'accidentalità. Questa contraddizione del sillogismo si esprime anch'essa per mezzo di un progresso infinito, come esigenza che le premesse debbano ciascuna essere provata mediante un sillogismo, ma poiché il sillogismo ha per l'appunto due premesse immediate, questa esigenza si ripete sempre duplicandosi all'infinito. Cioè, per stabilire una relazione tra due elementi devo costruire un altro sillogismo, ma poi sono da capo con questo nuovo sillogismo e così via. Ciò che qui, e per la sua importanza empirica, è stato notato come difetto del sillogismo, al quale in questa forma viene attribuita assoluta esattezza, deve nella determinazione ulteriore del sillogismo correggersi da sé. No? Questo problema del sillogismo, comincia a dirci Hegel, è qualcosa che deve correggersi da solo, cioè non dobbiamo trovare, cercare, come dice sempre, no? Dall'esterno qualcosa che risolva il problema. Qui, dentro la sfera del concetto, come in quella del giudizio, la determinazione opposta non è soltanto meramente in sé, ma è posta. E così anche per l'ulteriore determinazione del sillogismo occorre soltanto accogliere ciò che è posto ogni volta per mezzo del sillogismo stesso, cioè trovare l'essenza del sillogismo nel sillogismo. Per mezzo del sillogismo immediato, in questo caso IPU, cioè l'individuo particolare universale, che è quello di prima. L'individuale è mediato con un universale, è posto con questa conclusione con l'universale. L'individuale come soggetto e così anche come universale. Sì, perché dice che questo è quell'altro. E quindi se l'altro è universale, lo è anche il primo, cioè l'individuale. L'individuale come soggetto e così anche come universale è ora per tal modo l'unità dei due estremi e il mediatore, il che dà la seconda figura del sillogismo, universale, individuale, particolare, che è l'induzione. Questo esprime la verità della prima, cioè che la mediazione è accaduta nell'individualità e perciò è qualcosa di accidentale. Ora, la questione qui che ci interessa è che, poi parlerà anche dell'analogia, la terza figura, particolare, universale, individuale.
La cosa che ci interessa è il fatto che Hegel nota che per poter stabilire, per poter costruire il concetto, lei lo scusate, il sillogismo, quello di base, la deduzione, ci si ritrova di fronte all'induzione, perché come stabilisco, per dirlo in modo molto semplice, come stabilisco l'universale, come lo diceva prima, no? E con altri sillogismi all'infinito, e quindi mi trovo nell'induzione, cioè nel volere stabilire un qualche cosa, un particolare, come universale, ma in base a quale criterio? E il criterio, che dice lui, è quello dell'analogia, perché dice alla fine la terza figura è l'analogia. L'analogia vale a dire, molto semplicemente, una somiglianza di relazioni tra due coppie, no? Cioè questa cosa somiglia a quest'altra. L'analogia è molto utilizzata in retorica, anche se non è una figura retorica propriamente, è una forma argomentativa, ma è molto utilizzata perché si presuppone una prima coppia, no, di elementi, un giudizio, che è accreditato, è ritenuto essere vero per qualche motivo. Poi si accosta a questo un altro che invece deve essere ancora creduto vero, facendo credere che siccome ha una forma che è simile al primo, allora se è vero il primo è vero anche il secondo. Questa è l'analogia. Potete riassumersi nella battuta: se tanto mi dà tanto. Questa è l'analogia. Ma l'analogia appunto non è altro che un parere, cioè mi sembra che somigli, no? Quindi prima Hegel ci parla della deduzione, no? Che sembra la forma argomentativa più forte, più potente, e in effetti molti la considerano una tautologia, perché l'elemento che si trae è già contenuto nella premessa maggiore, quindi non dovrebbe in teoria dire nulla di più. Il problema è la premessa maggiore: tutti gli uomini sono mortali. E che ne so io? È così? Devo considerarli tutti, a uno, presenti, passati e futuri. Ecco l'induzione. Ma l'induzione non può garantire nulla. E allora dice, ecco, allora dice l'universale è per conseguenza, mediante questa conclusione, posto come particolare e dunque come mediatore degli estremi, no? L'universale è posto come mediatore, questa è l'analogia, no? Si immagina che la prima relazione dell'analogia sia universale, no? Ed è questa che fa da medio tra la prima e la seconda, la sua universalità. Se la prima è universale, allora è universale, quindi necessariamente vera anche la seconda. Cioè si considera la prima come universale e questo universale viene riportato sulla seconda, appunto nella forma particolare, no? Universale, individuale. Cioè il particolare sarebbe contenuto nell'universale, il particolare nel caso dell'analogia sarebbe la seconda relazione. Questa è contenuta nell'universale, il quale universale è contenuto nell'individuale, che sarebbe la prima analogia, la prima relazione dell'analogia, no?
E questo è il passaggio che avviene, per cui l'analogia è così forte anche come tecnica argomentativa. Se questa cosa è vera e questa è simile, sarà vera anche quella. Poi le persone non è che stanno lì tanto a pensarci su. Le cosiddette figure del sillogismo, pagina 178, le cosiddette figure del sillogismo, nell'ordinaria trattazione che si fa di esse, vengono poste l'una accanto all'altra senza che si pensi minimamente a mostrare la loro necessità e molto meno il loro significato e il loro valore. Non è dunque meraviglia che le figure siano state poi trattate come vuoto formalismo. Esse hanno peraltro un significato molto sodo, che si fonda sulla necessità che ogni momento, come determinazione del concetto, diventa esso stesso l'intero e la ragione mediatrice. Nel sillogismo è come se ciascuno dei tre momenti diventasse il sillogismo intero, che diventa la sua essenza. Queste altre determinazioni debbano avere quali altre determinazioni debbano avere le proposizioni, se debbano essere universali, eccetera, o negative, per produrre una conclusione esatta nelle varie figure, e questa è una ricerca meccanica che a cagione del suo vuoto meccanismo e della sua mancanza di significato giustamente caduta in dimenticanza. Ecco, qui incomincia a dirci che cosa invece lui intende veramente con il sillogismo. Per intenderlo bene occorre pensare che il sillogismo, lo diceva qua all'inizio in modo molto preciso, che lo rileggiamo, il sillogismo è l'unità del concetto e del giudizio. Unità del concetto, sappiamo che il concetto è essere essenza e il giudizio è la relazione tra questi due. Quindi l'unità di tutto ciò non è nient'altro che di nuovo un soggetto e un predicato, qualcosa di cui si dice che questa cosa è quest'altra cosa. E tutto ciò naturalmente tratto in una unità. Ecco, qui si incomincia a vedere ciò che Hegel intende con sillogismo, una unità. Non più tre figure, come diceva, deduzione, induzione e analogia, anche abduzione si potrebbe mettere. Ma queste tre figure non le considera più figure, ma momenti. Dice, pagina 179, poiché ogni momento ha successivamente preso il posto del medio e degli estremi, in queste tre forme, la loro differenza determinata tra di loro si è soppressa. E il sillogismo ha dapprima come sua relazione in questa forma dell'indifferenza dei suoi momenti l'identità intellettuale estrinseca, l'eguaglianza, che è il sillogismo quantitativo o matematico, quando due cose sono uguali ad una terza sono uguali fra loro. Qui ci sarebbe una cosa interessante sulla quale riflettere, e cioè che Hegel, per poter compiere questo suo lavoro intorno al sillogismo, continua a utilizzare sillogismi necessariamente. Ma da cui risulta circa la forma, uno, che ogni momento ha avuto la determinazione e il posto del medio, cioè dell'intero in genere, ed ha così in sé perduto l'unilateralità della sua astrazione. Quindi ogni momento ha avuto la sua determinazione in quanto medio e ha perduto l'unilateralità, perché il medio è bilaterale. Vuol dire, si affaccia sugli estremi, mentre l'estremo è unilaterale, si affaccia soltanto sul medio.
Medio. Questo non so se Hegel piacerebbe questo modo di dire, però per rendere un po' più semplice. Quindi, 2, la mediazione è stata compiuta parimenti solo in sé, cioè solo come un circolo di mediazioni che si presuppongono le une con le altre. Questo è il sillogismo per Hegel. Ciascuna di queste 3 forme presuppone le altre 2, necessariamente. Nella prima figura, individuale, particolare, universale, le 2 premesse, individuale, particolare, universale, sono ancora immediate. Quella viene immediata nella terza, questa nella seconda figura, ma ciascuna di queste 2 figure presuppone per la mediazione delle sue premesse anche le altre 2. In conseguenza di ciò, l'unità mediatrice del concetto è da porre non più solo come particolarità astratta, ma come unità sviluppata dell'individualità e dell'universalità, e cioè in primo luogo come unità riflessa di queste determinazioni, l'individualità determinata insieme come universalità, siffatto medio dà il sillogismo di riflessione. Il sillogismo di riflessione vuol dire che in questo sillogismo non è nient'altro che riflettersi ciascuna di queste forme sull'altra, e l'altra ancora, oltre che su se stessa, naturalmente. Perché in questo modo si dice, leggiamo le parole di Hegel, mediante il sillogismo della totalità viene corretto il difetto indicato prima della forma fondamentale del sillogismo intellettuale, ma soltanto in modo che nasce il nuovo difetto, cioè che la premessa maggiore presuppone ciò che dovrebbe essere conclusione, e la presuppone come una proposizione che perciò è immediata. Tutti gli uomini sono mortali, dunque Caio mortale. Tutti i metalli sono conduttori elettrici, dunque anche per esempio la flamma, eccetera. Per poter enunciare quelle premesse maggiori che esprimono gli individuali immediati come tutti, come universali appunto, e debbono essere essenzialmente proposizioni empiriche, occorre che già anteriormente siano state constatate come esatte le proposizioni sul singolo caso e sul singolo ramo. Ecco il fondamento di tutto l'analogia. La Lebenswelt, la chiacchiera. Pare così, sembra così, si dice. Di punto. Ha ragione, ognuno è colpito non solo dalla pedanteria, ma dal vuoto formalismo di sillogismi come tutti gli uomini sono mortali, macari, eccetera. Questo sillogismo, preso secondo le sue determinazioni meramente astratte, ha per medio l'universale, come il sillogismo di riflessione ha l'individualità. Sappiamo che la figura che ha come medio l'universale è appunto l'analogia. Dice, in primo luogo, il particolare è nel significato di genere o specie determinata la determinazione mediatrice. Vabbè, questo non ci interessa. Ecco, dice a pagina 182. Il sillogismo è stato preso secondo le differenze che esso contiene. E il risultato generale del decorso di queste è che in esse ha luogo il sopprimersi di queste differenze e dell'esteriorità del concetto a se stesso. Anche in questo caso, nel sillogismo, il concetto torna su se stesso. E torniamo sempre alla questione dell'essere, poi in fondo, cioè del punto di partenza di qualche cosa che si determina da sé. Potremmo dire dell'atto di parola, che si determina da sé.
facendo quel movimento di andata e ritorno che lui ci descrive benissimo già nella fenomenologia. Dunque, ciascuno dei momenti stessi si è mostrato come la totalità dei momenti, e però come sillogismo intero. Essi sono per tal modo identici in sé, no? Ciascuno dei momenti e anche ciascun altro sono lo stesso. 2 dice: la negazione delle loro distinzioni e della mediazione di esse costituisce l'essere per sé, no? Quindi prima c'è ciascuno dei momenti si è mostrato come la totalità dei momenti, si è mostrato come in sé, come l'individuo, come l'essere. Ma aggiunge: la negazione delle loro distinzioni e della mediazione di esse costituisce l'essere per sé, no? La negazione, semplicemente, no? L'essere in sé che mostra ancora delle differenze. Questa differenza fra sé e sé, fra sé e l'altro, viene negata. Negandosi, cosa succede? Succede quello che diceva già nelle prime pagine della fenomenologia, cioè che l'in sé diventa per sé, quando l'in sé nega se stesso in quanto altro da sé. Quindi costituisce l'essere per sé, così che un solo e medesimo universale è quello che si trova in queste forme ed è posto anche come la loro unità, identità. In questa idealità dei momenti il sillogizzare raggiunge la determinazione di contenere essenzialmente la negazione delle determinazioni attraverso le quali si passa, con ciò di essere una mediazione. Col negare la mediazione è un connettere il soggetto non già con un altro, ma con l'altro negato, cioè con se stesso. È esattamente quello che descriveva nelle prime pagine della fenomenologia rispetto all'in sé e al per sé. Non solo che qui la questione sia fatta più complessa, ovviamente, però il movimento è sempre lo stesso, è sempre il movimento dialettico. Cioè queste tre figure del sillogismo abbiamo visto con Hegel che ciascuna di queste figure esige per il movimento del medio che può muoversi, no? Se io metto come medio l'universale ho una figura, se metto il particolare ne ho un'altra, se metto l'individuo ne ho un'altra ancora, ma queste differenze, dice lui, scompaiono nel momento in cui mi accorgo che ciascuna di queste figure presuppone l'altra. Non è che le posso isolare, perché se la isolo allora la deduzione non ha più nessuna ragione d'essere, perché è sostenuta da niente. Se prendo l'induzione mi accorgo che l'induzione non è nient'altro che un'ipotesi. Se prendo l'analogia mi accorgo che l'analogia non è altro che ciò che a me sembra essere in un certo modo. Ma queste tre forme, queste tre figure, dice Hegel, sono lo stesso e prese in questo modo, cioè come lo stesso, non sono altro che figure che scompaiono, è come se scomparissero una nell'altra. Alla fine ciò che rimane non è altro che il soggetto, cioè l'in sé che attraverso il movimento dialettico, attraverso il per sé che torna indietro, questo in sé diventa il sé, cioè diventa essere. Quindi il sillogismo il sillogismo a questo punto che cos'è esattamente? Ecco che ce lo dice per benino stavolta. Questa realizzazione del concetto nella quale l'universalità è questa unica totalità ritornata in sé, le cui differenze sono altresì questa totalità,
e che col negar della mediazione si è determinata come unità immediata, il processo è sempre lo stesso, negando la mediazione, negando il medio, negando un altro elemento, si determina il primo. Dunque dice si è determinato come unità immediata, è l'oggetto. Questo dice il sillogismo, posto in questi termini, è l'oggetto. E più nemmeno. Adesso ci dice, per quanto strano possa apparire a primo sguardo questo passaggio all'oggetto dal soggetto, dal concetto in generale, più precisamente dal sillogismo, specie quando si abbia innanzi solo il sillogismo interiore, non si può assumere il compito di rendere questo passaggio plausibile alla coscienza rappresentativa. Se uno vuole rappresentarsi questa cosa, ha dei problemi, perché non è rappresentabile. Come faccio a rappresentare una cosa che è se stessa ma anche l'altro da sé? Con cosa la rappresento? Da qui la difficoltà immane del testo di Hegel, perché non si riesce a rappresentare, uno non riesce a farsi un'idea di come stiano le cose, e in effetti stanno e non stanno. Dice solo è il caso di considerare se la nostra ordinaria rappresentazione di ciò che è chiamato oggetto corrisponda all'incirca a ciò che costituisce qui la determinazione dell'oggetto. Ma per oggetto non si usa intendere soltanto un essere astratto o una cosa esistente o in genere alcunché di reale, ma alcunché di indipendente, concreto e compiuto in sé. Questa compiutezza è la totalità del concetto. Che l'oggetto sia anche un oggetto postoci di fronte, qui usa, c'è la nota del Moni, no? Hegel usa Objekt e Gegenstand distinguendoli tra loro. Per secondo termine abbiamo tradotto oggetto postoci di fronte, che in italiano non c'è questa differenza di oggetto e Gegenstand, sempre oggetto. Che poi, tra l'altro, mi ha fatto riflettere quello che abbiamo appena letto di Hegel circa la difficoltà di capire cosa sia l'oggetto. Per cosa? Perché parlando lo operiamo sempre dentro la volontà di potenza, quindi dobbiamo necessariamente inserirlo in una struttura sillogistica. Quello che ti sta dicendo lui è che come facciamo a vederlo senza questa necessità? Esatto. Dunque che l'oggetto sia anche dove è finito? Un oggetto postoci di fronte ed esterno a un altro, ciò si determinerà poi in quanto si pone in antitesi al soggettivo. No? Io qua, l'oggetto là. Ma qui, dove lo si considera come ciò in cui il concetto è passato dalla sua mediazione, è solo oggetto immediato e ingenuo, come anche il concetto solo nel contrasto posteriore viene determinato come il soggettivo. Inoltre, l'oggetto è, in generale, il tutto uno, ancora ulteriormente indeterminato in sé, il mondo oggettivo in genere, Dio, l'oggetto assoluto, eccetera. Ma l'oggetto ha anche la differenza, si fraziona nella molteplicità indeterminata, eccetera. Come l'oggettività è stata comparata con l'essere, l'esistenza e la realtà, così anche il passaggio all'esistenza e alla realtà è da comparare col passaggio all'oggettività. La ragione dalla quale l'esistenza procede, guardate bene, che più chiaro di così Hegel non poteva essere, la ragione dalla quale l'esistenza procede, la relazione riflessiva che si sopprime nella realtà, non sono altro che il concetto posto ancora incompiutamente, o sono lati soltanto astratti di esso. La ragione è la sua unità solo essenziale. La relazione è solo la connessione dei lati reali che debbono essere solo in sé riflessi.
il concetto è l'unità di entrambi, è l'oggetto, unità non solo essenziale ma universale in sé, non contenente soltanto differenze reali, ma contenente queste in sé come totalità. Cioè l'oggetto non è altro che la totalità del concetto che si raggiunge nel momento che appare, nel momento in cui il sillogismo si pone in essere, ma il sillogismo nell'accezione di Hegel naturalmente, dove cioè scompaiono queste differenze fra le tre figure e rimane che cosa? Il soggetto che alla fine si ritorna in sé. È chiaro, prosegue, che in tutti questi passaggi si tratta di qualcosa di più che dimostrare semplicemente l'inseparabilità del concetto o del pensiero dall'essere. È stato spesso notato che l'essere è nient'altro che la semplice relazione a se stesso. È l'atto di parola, la relazione a se stessa. Un atto di parola è in relazione a se stessa principalmente, e da questa relazione a sé, ciò da cui si avvia la relazione con qualunque altra cosa. Ma è perché c'è questa relazione a sé, cioè c'è una distanza tra sé e sé. E che questa povera determinazione dell'essere, inteso, è senz'altro contenuta nel concetto o anche nel pensiero. Il significato di questi passaggi è di non accogliere determinazioni come soltanto contenute, ma di prendere il concetto come deve essere prima determinato per sé quale concetto, con cui questa lontana astrazione dell'essere o anche l'oggettività non ha ancora nulla da fare, e nella determinazione di esso come determinazione del concetto veder soltanto se essa passi, e che essa passi in una forma la quale è diversa dalla determinazione quale appartiene al concetto e appare in lui. Cioè, è soltanto questo processo dialettico che fa apparire l'oggetto, e infatti dice il prodotto di questo passaggio, l'oggetto, è messo in relazione col concetto, ma che è sparito colà dentro per ciò che concerne la sua forma peculiare. Il risultato può essere esattamente espresso così, che in sé il concetto, o se si vuole la soggettività, e l'oggetto sono lo stesso, cioè l'oggetto è scomparso. Nel soggetto, il quale lo contiene tuttavia. Non è che è scomparso non c'è più, è scomparso nel senso che viene integrato, o premuto, no? Nel soggetto. Da quell'in sé che attende il per sé, cioè l'oggetto in questo caso, per acquisirlo e per diventare soggetto. Perché se io sono soggetto è soltanto perché posso pensare che qualcosa non lo sia, e ciò che non lo è soggetto lo chiamo oggetto. Quindi è necessario che ci sia oggetto perché ci sia soggetto e viceversa. Ma non solo, perché fosse tutto qui. E l'oggetto è ciò che si produce in questo movimento dialettico tra l'in sé e il per sé continuo, cioè che si produce nella apertura di quella che ha definito prima come rispetto all'essere, no? La semplice relazione a se stesso. Sì, semplice relazione a se stesso, ma c'è una relazione a se stesso. Non è che non c'è, sarà anche semplice, ma c'è una relazione a se stesso. È questa relazione che pone l'essere come differente, perché nella relazione a se stesso è in relazione a che cosa? A ciò che l'essere propriamente è. E che cosa è? È ciò
e la negazione di ciò che non è, cioè la negazione del non essere. Ma la cosa importante è che è dal fatto che pone l'essere come relazione a sé che tutto può cominciare. È come se avesse indicato in questo la nascita, tra virgolette, del linguaggio, la relazione a sé dell'essere, cioè di qualcosa che appare, che compare, cioè il mio dire, la prima cosa che appare. E proprio perché c'è il mio dire che può apparire qualcosa, cioè il mio dire, ma appare già preso in una relazione a sé, quindi in una relazione. Ecco. E infatti dice verso la fine della pagina 184, così anche quell'in sé, mediante la negazione di se stesso, deve determinarsi quale essere per sé. E in ogni caso l'identità speculativa non è quella triviale che concetto e oggetto siano in sé identici, la quale osservazione è stata ripetuta abbastanza spesso, ma non potrebbe essere ripetuta abbastanza quando l'intenzione dovesse essere di porre un termine agli equivoci, scipiti ed affatto di malafede. Intorno a questa identità, cosa peraltro che non è da sperare ragionevolmente. A compiere questa identità e cancellarli entrambi. Non c'è identità nel senso dello sparire. Sì, sono lo stesso, certo, ma rimangono distinti i due momenti. Cioè i due momenti restano, soltanto se restano perché c'è la relazione, è la relazione che li fa restare. Poi uno dei due viene negato, no? E torna in sé, ma in questo modo riavvia il processo, naturalmente. E del resto dice quella unità presa del tutto generalmente, senza riguardo alla forma unilaterale del suo essere in sé, no, unilaterale che è sempre uno degli estremi del sillogismo, è come noto l'unità che viene presupposta nella prova ontologica dell'esistenza di Dio, e cioè come il più perfetto. Mercoledì prossimo parleremo della prova ontologica dell'esistenza di Dio, non tanto perché ci interessi come Dio ovviamente, ma per il tipo di argomentazione che utilizza Einstein, che è molto interessante e non a caso Hegel lo cita qua. Sono una decina di pagine. Sì, neanche. Mi pare che fosse una lezione giusta. Ah, sì, va bene. E il capitolo successivo è l'oggetto. A questo punto ci troviamo di fronte all'oggetto. L'oggetto si è come materializzato dal sillogismo. Il sillogismo che a questo punto ovviamente pone l'oggetto come qualche cosa che appartiene al linguaggio, necessariamente. Il linguaggio che lo produce. Esattamente. Ne parliamo mercoledì prossimo.